Salmo 70 Vieni a salvarmi, oh Dio. Vieni presto, Signore, in mio aiuto. Siano confusi e arrossiscano quanti attentano la mia vita. Retrocedano e siano svergognati quanti vogliono la mia rovina. Per la vergogna si volgano indietro quelli che mi deridono. Gioia e allegrezza grande per quelli che ti cercano. Dicano sempre, Dio è grande quelli che amano la tua salvezza. Ma io sono povero e infelice. Vieni presto, mio Dio. Tu sei mio aiuto e mio salvatore. Signore, non tardare.